Sentirai esplodere la mia ira funesta, nel silenzio tonante, nell'orba indifferenza, vedrai i vulcani eruttare violentamente, ma non vedrai proprio nulla, sentirai solo il freddo nelle ossa, pagherai il tuo cinismo, il tuo freddo potere tronfio, collocato sul sangue del prossimo, nel vagliare gli altri mere materie. Empito della tua scaltrezza assassina, ti sottrarrà tutto e tutti, non hai addomesticato proprio niente, hai eretto un vallo invalcabile, potrai guardare con torva nostalgia il tuo incedere passato, illudendoti di aver lasciato il segno. Sì, la smaniosa voglia di dimenticarti. Dal mio cuore nasce un violento uragano, lento, pian piano di intensità aumenta, dirompente, devastante, incontrollabile. Ti investe, ti annulla, disintegri nel silenzio rovoante. Ti perdona. Ti perdona. Ti perdona. Grazie a tutti.